frozen souls, hungry hands turning soft and old. My hero cried as we stood out there in the cold. Like these autumn leaves, I don't have nothing to hold. Le racconto le mie riflessioni sull'esistenza. Le nuvole si rincorrono. Lei mi guarda. Oppure abbassa gli occhi e mi ascolta. Si ferma a metà di una frase, una mia frase, per guardarmi. A volte lascia la mia mano. Abbassa il braccio, si discosta, i cani abbaiano,
Ce ne sono due. Uno che a volte sta con me e un altro. Mi ascolta, gli dico ciò che so. Passeggiamo vicino ai cani. A volte il vento è così forte che non mi sente. Lo porto vicino a un albero. Mi stringo a lui e gli parlo sottovoce. Il vento si allontana. I cani tacciono e lui mi sente. L'altro invece mi sente. Ho preso un autobus per la città. Folla, pioggia, fetore e luci intorno al mercato. Le ho mostrato le luci che ci investono. L'ho portata laggiù, alla discarica, strade nere e travi, lei aggrappata a me. Questa è la strada dove ti conduco. Le porte dei pub sventolano nella notte, le auto che abbaiano e le luci, lei con me, aggrappata. L'ho condotta in questo posto, un locale gestito da un mio cugino. L'ho spogliata e ho lasciato addosso la mia mano. Cammino fino in cima da sola con il latte. Le nuvole si rincorrono, tutte le varietà di azzurro. A volte mi gira la testa. Lo incontro da qualche parte. Una volta sono stata a casa sua. Ha acceso la luce. Rifletteva la finestra. Nella finestra si rifletteva. Vado alla porta alla finestra. Per vedere la strada che ha fatto per venire qui, per assicurarsi che la casa che le era cresciuta davanti mentre si avvicinava fosse la stessa in cui si trova ora, che il sentiero e i cespugli fossero gli stessi, che il cancello fosse lo stesso. Quando le sono vicino e le sorrido, lei mi guarda e mi sorride. Quante volte rannicchiato ad aspettare in quel piscioso buio il fango, le vacche, il fiume. Tu attraversi il prato, esci dal buio, arrivi, mi sei dinanzi ansando, mi sorridi. Io ti metto le mani sulle spalle e ti stringo, strappo il sorriso dal tuo volto. Sono due, mi volto verso di loro e parlo, li guardo negli occhi, li bacio e dico, mi volto per sorridere e voltandomi li tocco. Guardo le nuvole. Che delizia. Le costole e i tendini di una nuvola. Non ho perduto nulla. Che delizia essere solo e guardare la luce che si attende. I miei animali sono quieti. Il cuore non mi batte mai forte. Di sera, leggo. Non c'è nessuno che mi dica cosa devo o non devo fare. Non ci si aspetta nulla da me. Sono allo stremo con questo insopportabile racket. Ho aperto la porta con un calcio
e li ho affrontati. Ehi nonno, mi ha apostrofato qualcuno e mi ha detto di chiudere il becco. Sono loro che debbono chiudere il becco. Fossi giovane io. Uno di loro mi ha detto che ero fortunato ad essere ancora vivo e che dovevo ringraziare per essere ancora vivi e che sopportare dovevo per essere ancora vivo. Il problema del sogno. Ne ho bisogno, almeno in parte. Altrimenti, come faccio a restare vivo senza un vero riposo? E senza svaghi. Senza svaghi frequenti. Nemmeno un cazzo di svago ogni tanto. Sono forte. Ma non tanto forte quanto quei bastardi della stanza lì accanto, con le loro troie starnazzanti, la loro musica, i loro amori. E se mi decidessi a cambiare vita e a vivere di notte e dormire di giorno, cosa vuol dire? Che cosa vuol dire vivere al buio? La mia compagna è bevuta. Con lei qualche volta mi faccio un bicchiere. È una donna gentile, avanti con gli anni. Molto gentile, ma sa poco di me. È difficile che possa sapere qualcosa di me, non ora e non veramente. È divertente. Seduta in un angolo con i nostri bicchieri, incomincia sempre a parlare di sesso. Io rido. Mi chiede della mia vita passata, di quando ero giovane. Ribatte sempre sullo stesso punto, ma io non ho nulla da dire sul sesso della mia gioventù. Le dico, sono vecchia e la mia gioventù si trova da un'altra parte. In ogni caso, non mi ricordo. Chi parla, in ogni caso, è sempre lei. Mi piace tornare in camera mia. C'è una bellissima vista. Ho un paio di amiche. Mi chiedono da dove vengo. Io rispondo dalla campagna, naturalmente. Non è che le veda spesso. A volte mi domando se io penso. Ho sentito parlare dei pensieri e sono tanti che passano per la mente della gente. Eppure, io non mi ricordo nulla di quello che potevo aver pensato un certo tempo. Nessuno potrebbe dirmi mai quello che avrei pensato. Nessuno darmene la certezza. Nessuno, guardandomi soltanto, potrebbe raccontarmi ciò che accade. Ma sono ancora abbastanza carina, occhi belli, bella pelle. Ci vediamo stasera. Non so. Vieni con me stasera. Dove? Dove vuoi, a fare una passeggiata? Non mi va di camminare. Perché no? Ho voglia di andare da qualche altra parte. E dove? Non so. E perché una passeggiata no? Non ho voglia di camminare. E cosa hai voglia di fare? Non so.
Ma hai voglia di andare da qualche altra parte? Sì. E dove? Non lo so. Vuoi che ti offro da bere? No. Vieni a fare una passeggiata. No. E va bene. Prendiamo un autobus e andiamo in città. Conosco un posto. È di mio cugino. No. Fa un caldo strano, un clima seduto, è così che lo chiamo io. Il clima si siede, non si muove, insolito. Vado dal mio cavallo per vedere come sta, mi verrà incontro. Può darsi che non abbia bisogno di me, e anche se lo vado a trovare e lo curo, non cambia niente. È da non credersi. Mi cammino nella mente, ma non riesco ad uscire fuori nel vento, oltre le pareti. I prati hanno mura e anche i laghi. Il cielo è una parete. Avevo un tempo, una bambina, la portavo a passeggio, la tenevo per mano. Lei mi guardava e diceva, c'è qualcosa tra i rami di quell'albero, una figura, un'ombra, che si sporge, ci guarda. Forse un uccello, dicevo, un grosso uccello che si riposa. Gli uccelli sono stanchi, dopo aver volato sulla terra, su e giù nel vento, guardando tutto quello che c'è sotto. E perciò, quando finalmente trovano un albero con rami solidi, si fermano e riposano. Quando corro sull'erba. Fluttua, sotto di me. Lei fluttua, sotto di me. Mi giro, ruoto, scivolo, ruoto, in una luce straordinaria. L'orizzonte si stacca dal sole, la luce mi schiaccia. A volte vedo delle persone, camminano verso di me. No, non è così. Mi vengono incontro, ma non mi raggiungono mai. Girano a sinistra o scompaiono. E poi ricompaiono per scomparire nel bosco. Ci sono tanti modi di perderle di vista e poi di ritrovarle. Dapprima sono nitide, poi si offuscano, poi si perdono, poi ti sembra di vederle di nuovo, poi svaniscono,
È strano. A volte, per calmarmi, io mi premo la fronte con la mano e sento tutta la spazzatura scolar via, che se ne vada. Sento il tritume scivolar via. Sono strani momenti, quei momenti di calma. È cambiata. L'hai dipinta. Hai messo delle mensole. Tutto bellissimo. Ricordi l'ultima volta che sei venuta qui? Certo. Eri una bambina? Sì. Hai imparato a cucinare? Vuoi che ti cucino qualcosa? Sì. La prossima volta che vengo. Ti piace la musica? Sì. Ti metto su qualcosa. Guarda il tuo riflesso. Dove? Nella finestra. È molto buio fuori. Siamo molto in alto. Più si sale e più diventa buio? No. La notte mi siede attorno. Che silenzio. Riesco a sentirmi. Mi copro le orecchie con le mani e sento battere il cuore. Che silenzio. Sono io? Sto parlando o no? Come faccio a saperlo? Come faccio a saperle queste cose? Nessuno me le ha mai dette. Ho bisogno che mi si dicano le cose. Sono vecchia. Sembro vecchia. Nessuno me lo dice. Devo trovare qualcuno che queste cose me le dica. La mia padrona di casa mi invita a bere una cosa. Conversazione stupida. Cosa ci fai qui? E perché vivi solo? Da dove vieni? Di cosa ti occupi? Che vita hai fatto? Sembri in forma, un po' scontroso. Ci sarà pur qualcosa che ti faccia sorridere. Avrai pur sorriso per qualcosa in vita tua. Per qualcosa. Non c'è stato niente di piacevole nella tua vita? Niente di bello? Tu sei solo un vecchio rimasto bambino che soffoca se stesso. Ho avuto tutto. Ho avuto tutto. Ho detto. Mi ha fatto sedere sulle sue ginocchia, accanto alla finestra, e poi mi ha chiesto se poteva darmi un bacio sulla guancia destra. Ho detto di sì, me lo ha dato. E poi mi ha chiesto, visto che mi aveva dato un bacio sulla guancia destra, se poteva darmelo anche su quella sinistra. Ho detto di sì. Me lo ha dato. Aveva abbassato lo sguardo. Non sentivo cosa mi diceva. Non ti sento. Sì che mi senti, ho detto io. Che cosa stai dicendo?
Guardami, mi ha detto lei. No, non ti ho sentito, ha detto lei. Non ho sentito quello che hai detto. Ma ti sto guardando. Sei tu che abbassi la testa. La bambina alzò lo sguardo a me. Le dissi, di notte i cavalli sono contenti. Restano lì in piedi, poi dormono. Al mattino si svegliano, sbuffano qualche volta, fanno una mezza galoppata e mangiano. Non ti preoccupare per loro. Trovate un ragazzo. Non ce ne sono. Non essere sciocca. Non mi piacciono. Sei sciocca. Li detesto. Trovatene uno. Per esempio, le dissi, quelle forme tra i rami, vedrai, che sono solo uccelli che si riposano dopo un lungo viaggio. Vado fino in cima con il latte. Il vento mi colpisce. Cammino nel vento per congiungermi alla loro attesa. Sono due. Si fermano in giardino per ridere e gridare. Puntano i piedi, si prendono a pugni, sbraitano, si voltano per andarsene, mi guardano e sorridono. Io guardo prima uno, poi l'altro, poi di nuovo il primo. Dalla stanza dei giovani. Silenzio. Dormono? Oppure fanno l'amore teneramente? Non ha importanza. Passeggio con la mia ragazza. Che porta un... Ho preso un autobus per la città, folla, le luci intorno... Quando esco dal lavoro, cammino tra la gente, ma senza notarla. Non sto sognando, al contrario, sono svegliissima. Presente al mondo che mi circonda, ma non alla gente. Deve pure esserci qualcosa in loro che attiri l'attenzione, qualcosa di interessante. Io so che c'è, ne sono certa. Ma passo in mezzo a loro senza notare nulla. Solo più tardi, in camera mia, ricordo. Sì, ricordo. Ma non sono mai sicura se quello che ricordo è di oggi, di ieri o di tanto tempo fa. E poi spesso ricordo solo metà delle cose. Metà delle cose. La prima parte. La mia compagna di bevute mi ha chiesto per la centesima volta se sono mai stata sposata. Questa volta le ho detto di sì. Sì, le ho detto. Sono stata sposata. Certo. Ricordo il giorno delle nozze. Nelle belle serate. Passeggiamo.
e andiamo fino in cima alle colline. Passiamo vicino ai cani. Le nuvole si rincorrono. A volte il vento è così forte che lui non mi sente. L'ho portata in questo posto, che è di mio cugino. La varietà di azzurro muta, a volte mi gira la testa. E il sentiero e i cespugli sono gli stessi, che il cancello è lo stesso. Tu attraversi il prato, esci dal luglio, arrivi. Mi volto verso di loro e parlo. E osservo la luce attenuarsi. E le loro troie starnazzanti, la loro musica, i loro amori. Mi chiedono da dove vengo. Io rispondo, dalla campagna, naturalmente. Vieni con me stasera. Dove? Dove vuoi, a fare una passeggiata. E anche se lo vado a trovare e lo curo, non cambia niente. Vedo qualcosa tra i rami, una figura, un'ombra. Quando corro, frutta sotto di me. L'orizzonte si stacca dal sole. A volte sono nidi. Poi si offuscano, poi si perdono, poi ti sembra di rivederli di nuovo, poi svaniscono. Sento tutta la spazzatura scolar via, che se ne vada. Sento il tritume scivolar via. Li guardo negli occhi. Siamo molto in alto. Più si sale e più diventa buio? No. La notte mi siede attorno. Ho avuto tutto. Ho avuto tutto. Ho detto. Ho detto di sì. Aveva abbassato lo sguardo. No, non ti sento. Che cosa hai detto? Ti sento. Ti sto guardando, sei tu che abbassi la testa. Al mattino si svegliano, sbuffano qualche volta, fanno una mezza galoppata e mangiano. Non ce ne sono. Non essere sciocca. Non mi piacciono. Sei sciocca. Per esempio, dissi, quelle forme tra i rami. Cammino nel vento per congiungermi alla loro attesa. Dormo? Oppure si amano teneramente. Non ha importanza. Li bacio e dico. Passeggio. Ho preso un autobus. Certo, ricordo il giorno delle nozze. Passeggio con la mia ragazza, che porta una